grande fede sei carico io penso che tu sei carico ma se anche sereno perché sei riflessivo non butti i soldi poi mi piace perché non te la tiri e poi ti voglio bene quindi ti seguirò e farò il tifo per te sono convinto che farai una grande figura il mio incitamento è quello classico quello che intitolava una nostra chat in las vegas e fa così dai e butterò